5, 4, 3, 2, 1, vai destra piena, per sinistra piena apre 100, al blu ritarda poco sinistra 4 meno tieni, per destra 3 più e sinistra 3 più sfiora e destra 5 apre, per destra piena vai 50, alla cappella destra piena, 50 con dosso in sinistra piena lunga falla e destra piena gredici, 50, destra piena tossata 100, destra piena 70 e scigandestra 100, destra piena 100, attenzione stop sinistra 2 in destra 1 sporche e sinistra piena 100, sinistra piena tossata vai, 50, stop in versione sinistra, 300, ritarda destra 5 meno, al secondo rovescio chiude tieni, in sinistra 5 meno tieni, per stop destra 2 più, balla interna 100, mezzo secondo meglio, in posta ritarda destra 4 più tossata, in destra 5 meno meno e attenzione stop scigandestra sinistra, per ritarda sinistra 4 chiude su dosso, in destra piena, dosso pieno, per sinistra piena, 70, Moretto ritarda sinistra 5 meno, 30 addosso e sfiora sinistra 5, 30, destra e sinistra piena su dosso, 50, sinistra 4, stop alla cappella chiude 3 meno, in destra 5 chiude 2, sale no, 200, dosso destra piena lunga, alla strada chiude 3 più sporca, 50, all'albero sinistra 3 in anticipa, destra 4 più sì e sinistra e destra piena 100, all'albero stop sinistra 2 più sporca, pari tempo, sinistra 2 meno e destra 2, cancello chiude e gira, e sinistra piena tieni, per bivio destra 3, balla interna, 30, destra 5, sinistra 5 vai, lascia, in anticipa, sinistra 5 vai, in destra piena sì, in sinistra piena 30, stop ritardo, destra 3 tieni, e sinistra 2 più sale, 50, destra piena condosso, 50, all'albero destra piena si falla, 40, destra 5 meno meno d'ossata, 100, ritardo a sinistra 5 lunga lascia, per stop allo specchio sinistra 2, in destra piena 100, e attenzione stop slow zone, ok, ok, vai, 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 ok, basta, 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 basta un po', vai, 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 basta, vai, adesso vai, destra 3 più sì, per sinistra piena, 30, stop sinistra 2 più, balla interna, 1 e mezzo meglio, destra piena tieni, per sinistra piena corta, 50, dosso in destra 5 sì, molto, e anticipa, sinistra piena sì, 70, anticipa sinistra 4 meno d'ossata sì, molto, e destra piena lunga sì, chiude, 30, ritardo a sinistra 3 meno tieni, per destra 2 più, e sinistra piena, e destra piena d'ossata, all'albero chiude, 4 stupida, 70, vai, dai, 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 3,